Tutto fatto, siamo pronti. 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 Seconda posizione. Tutto fatto, siamo pronti. Tutto fatto, siamo pronti. Tutto, siamo pronti. Tutto, siamo pronti. Tutto, siamo pronti. Retro, siamo pronti. Tutto, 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 siamo pronti. con questa, siamo pronti. Con questo, comunque, promonti. Cuo ce i vari espressi. Grazie a tutti. Sesto posto per Felipe. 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 Siamo i più veloci al momento. Ball provvisoria. Fra cinque minuti la sessione termina, quindi hai tempo per effettuare solo un paio di giri. Siamo in pool. Grazie a tutti.